Da livelli di intimità variabili, editrice zona, Genova 2020, un sonetto. Ancora Aurora non ha il suo occhio aperto, che stringendo ascolto il cuscino al petto, come se il tuo cuor di donna bluetto, secondo quel nostro segreto di scherzo, vi battesse un ardente alto concerto, e vivo in quest'incanto in grazia perfetto, e fondesse amore così di getto al cuor mio che vaga in suo gran deserto. Pensier rivielli io qui ti raduno, da un'estate d'attese amare e vane, che il desiderio fu soltanto uno. Li colse il vento, o tresordo oltremare, i luminosi rai, bellezza e mente, che affidasti all'aere sin qui a brillare.